Masha e Orso, viva lo sport! Troppa tv alla sera e al mattino, fai bimbi molli come un budino. Fai come Orso e quando c'è il sole, corri a saltare e a far capriole. Guarda Masha che furbetta, sul triciclo sfreccia in fretta. Anche tu non esitare e vai dritto a pedalare. Quando piove non puoi uscire, anche in casa ti puoi divertire. Aguzza l'ingegno, metti in moto il cervello, per il nascondino non ci vuole un castello. Se hai l'umore sotto le scarpe, non stare solo, metti il muso da parte. Non c'è di meglio per curare il dolore che fare i due passi con l'amico del cuore. E quando la noia fa capolino, è sciocco starsene nel proprio angolino. Meglio gli amici in aiuto chiamare e tutti insieme iniziare a ballare. E se hai energia da consumare, anche a tennis puoi giocare. Racchetta in pugno, visiera in testa, chi all'avversario farà la festa? Chi poi l'ha detto che la statura di un campione è la misura? Masha corre a canestro e tira. La folla esulta. Che grande mira! Quando il tempo lo permette, togliti maglia, calzoni e scarpette. Se vuoi far la pesciolina, nuota in mare o in piscina. Quando invece è inverno pieno, non ti abbattere, stai sereno. Copriti bene con guanti e cappello. Giocar con la neve vedrai quanto è bello. Se ti senti anche un po' artista, mettiti i pattini e scendi in pista. Per non cadere ogni momento, ci vuole pazienza e allenamento. Ma chi si allena senza riposo è soltanto un gran vanitoso. Tieni in forma anche il cervello. Diventerai sveglio, non solo bello. Fine